Sulla ripresa puntavano in tanti, su una simile ripresa no. Tempo di primi bilanci dell'anno per le imprese padovane che fanno segnare un sospirato e atteso segno più con un numero di aziende attive che tocca quota 107.000 e un aumento di 1.000 unità da inizio anno. Ma quello che è interessante è vedere come in questo momento c'è una previsione che si sta ormai avverando di assunzione di circa 20.000 giovani da aprile a settembre, il fatto che l'industria sta crescendo a numeri doppi, praticamente adesso siamo a oltre il 39% di crescita rispetto al periodo pre-pandemia, lo stesso per l'export, siamo a oltre il 62%, insomma un momento veramente assolutamente inaspettato. Una ripresa consolidata in quasi tutti i settori. Il manifatturiero in questo momento è quello che sta trainando il mondo dei servizi e soprattutto quelli legati alle alte tecnologie. Però bisogna anche dire che settori tradizionali, come anche lo stesso commercio in questo momento, il turismo, stanno avendo dei risultati, adesso che cominciano a fare il bilancio delle vacanze, stanno avendo risultati superiori a quello che si aspettavano. C'è fiducia e desiderio di lasciarsi la pandemia alle spalle, insomma, ma i timori restano. Quello che noi auspichiamo è che ovviamente non ci siano degli ulteriori cause che in qualche modo blocchino questo stimolo, questa forza degli imprenditori dei veneti e della nostra provincia che stanno veramente scommettendo su se stessi e sul futuro.